Gli organi del corpo Il cuore E' il motore Del nostro apparato circolatorio Il cuore è il motore Del nostro apparato circolatorio Riascolta e ripeti Il cuore è il motore Il cuore è il motore Del nostro apparato circolatorio Riascolta e ripeti Apparato circolatorio Blut-Kreislauf-System Oppure semplicemente Kreislauf Lui lavora come una pompa Es arbeitet wie eine pumpe Stoffe Sostanze Sostanze necessarie Notwendige Stoffe In Bewegung In movimento In Bewegung Haltan Mantenere Und Halt E mantiene Il nostro sangue Unsa Blut E con esso Und mit him Tutto per l'alimentazione Del nostro corpo Alle Führer Die Versorgung Unsere Skorpas In nostro corpo Unsere Skorpas L'alimentazione Di Versorgung Riascolta E ripeti Es arbeitet wie eine pumpe Und hält unser Blut Und mit ihm alle Für die Versorgung Unseres Körpers Notwendigen Stoffe In Bewegung Quest'ultima frase Ci fa capire Come in tedesco Le frasi Vengono formate In modo diverso Dall'italiano Noi in italiano Diremmo Lui lavora Come una pompa E mantiene In movimento Il nostro sangue E le sostanze Necessarie Per l'alimentazione Del nostro corpo Il cuore Das Herz I cuori Die Herzen Il polmone Die Lunge I polmoni Die Lungen Il polmone È un organo Del corpo Che alla respirazione Serve Die Lunge Ist ein Körperorgan Das der Atmung Dient La respirazione Der Atmung Der Atmung Riasculta E ripeti Die Lunge Ist ein Körperorgan Das der Atmung Dient Lo stomaco Dea Magen Lo stomaco È un organo digestivo Di quasi tutti gli animali Der Magen Ist ein Verdauungsorgan Fast alla Tire Tire Animali Fast alla Tire Di quasi tutti gli animali Lo stomaco È un organo digestivo Di quasi tutti gli animali Riascolta E ripeti Der Magen Ist ein Verdauungsorgan Fast alla Tire I bronchi Die Bronchien Il rene Die Niere Il fegato Die Leber L'intestino Der Darm La Milza Der Milz Il Pancreas Di Bauchspeicheldrüse Di Bauchspeicheldrüse Bauch Medizino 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 Le ossa, di knochen, la cellula, di celle, le cellule, di cellen, il neurone, das neuron, i neuroni, di neuronen, la fibrocellula, di muscolfasa, la cellula ossea, l'osteoblasta, der osteoblast, la cellula della pelle, la cellula epiteliale, di epitelial cell, sangue, blut, il globulo, di blutzelle, il cervello e il cranio, das gehirn und der schädel, l'arteria e la vena, die arterie und die vene. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS